Fatto dal libro I tre ciucci recita l'autore Pinuccio Giuzio Gaetano Brindisi Come gli pesciaioli si appresenta solo vorneria La gente fuce per la via alla televisione per sentire previsione Oggi egli abbondiempi, crei ammalamenti A piersi sarà una guerra, a d'ascurirci il mare a terra Raponendo, meno avendo l'africano Ralevando, correndo agli Balcani Ando noi, freddi in giro, manchigli cani Prima si parlaia, una continuazione La partita del lupallone A mo solo riprevisione Ma se ghiaccia lupandana il pignolo Arquatta nevoca, arcinca che è zelo solo Potere capitare, sbagliare Agli commentare la gente, non dare denaro qua Su scocchiato, per l'alma sua Agge persa la giornata Sontrovo la tonza, c'è sa zappà Sa vera, che ha persa la comunità Ma come che è, all'ottigi tre Ardoi in bunde Conda a cundle sperta Bocca chiusa e a orecchia aperta Ragli lattando Agginetene Giurano quando Lo stanno assendo tutto quando